Foresi Sono passati, ne mancano altre tanti tre Se non di meno Calcio di punizione Bertola contro Foresi Vistosino ostacolare la vista a Foresi Fisco dell'arbitro Bertola Con il destro, pallone che arriva Bertola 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 Al novantatresimo Bertola All'ultima occasione Bertola Può esplodere l'anfiteatro Esultano come matti Quelli della mia recina Chi se non lui Giacomo Chi se non lui Punizione magistrale Vistosino copriva la vista a Foresi Che non l'ha vista partire Si è levato all'ultimo Pala all'angolino Capitan Bertola Prendi la sua squadra sulle spalle Li porta in vantaggio A un minuto dalla fine 13 in campionato All'ultima casa lingua Chi se non Capitan Bertola Poteva andare su questo Calcio di punizione Con il destro Sul palo di Foresi Non l'ha vista partire L'ha battuto 1-0